Balistri, Vlad, com'è andata? Sempre bella tosta la salita. Però ragazzi, prima di farvi vedere dove ci troviamo, Cesare, vedete che spettacolo, come vi dona la maglia. Che fotomodello, Cesari. Guardate, solo in Valle Camonica questi scorci. Lustratevi gli occhi. C'è anche la mano che vi saluta, guardate qua, nuvola a forma di mano. Sta facendo vaffanculo a Cesare in realtà.